Non mi trovo bene con mezzo, non mi trovo bene con niente Le testi vanno benissimo La prima moto sportiva che ho preso, montano già le K1, sono abbastanza versatili anche tra le temperato e questo è molto benissimo Va bene solo con le mezze Mi sono da stare sempre a paretta Siamo caduti lo stesso, ma non per le cose Le testi vanno benissimo Queste vanno tutto Non so come che ci ho già fatto 4.000-6.000 km Altre pistate, altre 4 pistate oggi Non mi lamento Adesso non ci sono più, però Vabbè adesso le cambiamo, dai Perché è una grande bar che si va forte Si va bene, si è sicura Come lo uso Ho organizzato una splendida giornata e poi le gomme vanno bene, secondo io Vanno bene le gomme Mi vanno bene con mezzo e non mi vanno bene con niente Mezzo, mi vanno bene con mezzo e non mi vanno bene con niente Ho rincominciato ad andare a pista canzone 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 P Wait ... What s? Ho rincominciato ad andare a pista canzone